Paola, è un territorio, come abbiamo visto, molto ricco di cantine, di vini interessanti, e da questo non possono che scaturire anche delle situazioni di cantine premiate per i loro vini. E qui abbiamo avuto veramente dei bei premi, e quindi volevo che tu mi ricordassi un po' queste cantine e questi vini premiati. Sì, il 12 ottobre è stata presentata la nostra guida Venezia, che è la nostra guida online, e abbiamo avuto sì la fortuna di poter premiare dei produttori della zona qua dei Colli Iberici della provincia di Vicenza. Con il massimo premio, quindi 4 rosoni, significa che hanno preso più di 91 punti su 100. È un gran bel risultato, bisogna dire, È un perché magari per qualcuno che ci segue, che non conosce questi punteggi, ma a superare i 90 punti non è semplice. Non è semplice, non è da tutti, e sì, questa è la conferma proprio che ci troviamo con un territorio che dà dei bellissimi vini e dà delle bellissime espressioni. Quindi vogliamo citarli un momentino questi, Sì, questi vincitori. i vincitori, Premiati. sì, esatto, i premiati sono state, una è stata l'azienda Punto Zero con il suo di mezzo, è stato premiato anche Inama con Bradisismo, l'azienda anche Dalmaso con il Colpizzarda, Gianni Tessari con il suo Pianalto 2014 tra l'altro, e Piovene Porto Godi con il vigneto Pozzare del 2015. Quindi veramente come si può dire, un panorama che completa tutto il territorio del Vicentino, per quindi non solo i Colli Iberici ma anche la parte, come potremmo dire, più alta Certo, sì. del Vicentino, e che quindi rappresenta un po' tutte le vostre, come dire, eccellenze in qualche modo. Grandi nomi, grandi premi, quindi cos'altro aggiungere? Veramente una provincia in pieno fermento, come si usa dire, no? Certo, in pieno fermento, in piena evoluzione, e soprattutto cominciamo anche a farci conoscere al di fuori della regione, quindi sì, c'è grande soddisfazione nei consorzi anche da parte dei produttori. Bene. Ti ringrazio Paola, io direi di chiudere con un bel brindisi, naturalmente con un bel Thai Colli Iberici, rosso, certo. Colli Iberici. Cin.